Un arco temporale di 45 minuti, questo è il tempo in cui si è consumata la tragedia che ha sconvolto la piccola comunità di Borgo Veneto. Dagli accertamenti sui cellulari e dalle testimonianze, gli investigatori hanno stabilito che i fatti siano avvenuti intorno all'ora di pranzo, tra le 12:30 e le 13:15, l'ora in cui una vicina ha sentito delle urla provenire dall'abitazione di via Rossini. Silvano Vigato, 65 anni, si è sparato un colpo di pistola, cosa è accaduta alla compagna 55enne ancora avvolto nel mistero. A scoprirla priva di sensi accanto al corpo esanime del suo fidanzato, la figlia che intorno alle 16 ha dato l'allarme. La 55enne è stata estubata domenica all'ospedale di Schiavonia dove è ricoverata. Non è più in pericolo di vita ma non ancora in grado di sostenere un interrogatorio dei carabinieri che speravano di poterla sentire per chiarire una volta per tutte l'accaduto. Se sia stata accolta da malore, se abbia tentato di fermare il compagno e sia poi caduta e svenuta. Gli esami svolti finora non hanno evidenziato nulla. La procura di Rovigo, proprio per poter eseguire ogni tipo di accertamento, ha aperto un'indagine per istigazione al suicidio e lesioni personali a carico di ignoti. Ci vorranno settimane, forse un paio di mesi invece, per conoscere l'esito degli esami tossicologici eseguiti sul corpo di Silvano Vigato. Ieri è stata eseguita l'autopsia. La procura di Rovigo ha incaricato inoltre l'IS di Parma di svolgere accertamenti tecnici e un ulteriore sopralluogo nella villetta. La svolta definitiva però arriverà quando la 55enne finalmente potrà parlare, nella speranza che ricordi l'accaduto.